quei fanali come si inseguono, accidiosi là dietro gli alberi, tra i rami stillanti di pioggia, sbadigliando la luce sul fango. Flebile, acuta, stridula, fischia la vaporiera d'appresso. Plumbeo il cielo e il mattino d'autunno come un grande fantasma ne intorno. Dove e a che muove questa che affrettasi a carri foschi ravvolta e tacita gente? A che ignoti dolori o tormenti di speme lontana? Tu, pur pensosa, Lidia, la tessera al secco taglio dai della guardia e al tempo incalzante i begli anni dai gli istanti gioiti e i ricordi. Van lungo il nero convoglio e vengono incappucciati di nero i vigili, come ombre una fioca lanterna hanno e mazze di ferro e di ferrei freni tentati rendono un lugubre rintocco lungo. Di fondo all'anima un eco di tedio risponde doloroso che spasimo pare. E gli sportelli sbattuti al chiudere paion oltraggi, scherno per l'ultimo appello che rapido suona, grossa scroscia su vetri la pioggia. Già il mostro, conscio di sua metallica anima, sbuffa, crolla, ansa, i fiamme, gli occhi sbarra, immane pel buio gitta il fischio che sfida lo spazio. Va l'empio mostro, con traino orribile, sbattendo l'ale, gli amor miei portasi. Ai, la bianca faccia e il bel velo salutando scompar nella tenebra. Oh viso dolce di pallor roseo, oh stellanti occhi di pace, oh candida ta flori di ricci inchinata pura fronte con atto soave. Fremea la vita nel tiepid aere, fremea l'estate quando mi arrisero e il giovine sole di giugno si piacea di baciar luminoso intra i riflessi del crin castanei la molle guancia come un'aureola, più belli del sole i miei sogni ricingea la persona gentile. Sotto la pioggia, tra la caligine torno ora, e ad esse vorrei confondermi. Barcollo com'ebro e mi tocco, non anch'io fossi dunque un fantasma. Oh, qual caduta di foglie, gelida, continua, muta, greve sull'anima. Io credo che solo, che eterno, che per tutto nel mondo è novembre. Meglio a chi il senso smarrì dell'essere, meglio quest'ombra, questa caligine. Io voglio adagiarmi in un tedio che duri infinito.